stiamo svolgendo un'ampia operazione di prevenzione e repressione dell'attività abusiva commerciale nel mercato. Siamo impegnati qui da stamattina con circa 20 unità, purtroppo siamo pochi rispetto alle necessità reali, perché solitamente in questa fascia oraria siamo 50. Comunque abbiamo effettuato tantissimi sequestri, abbiamo riempito uno squaletto dell'OAMA di materiali di varia provenienza e nella prima mattinata abbiamo dovuto coadiuvare i vigili del fuoco nel mettere in sicurezza un furgone che i vigili del fuoco hanno provveduto a svuotare i serbatoi dal gas che potevano provocare un'esplosione. Decolte gigante, decolte disponibile, una bellissima nuora deliziosa, molto paziente, coccolona, anche domani. Nell'intervista viene circondato da una troupe di giapponesi che gli dà l'opportunità di raccontare la prima volta che lui vi mise piede a Cinecittà negli anni 40 per intervistare un'attrice del regime. Sali, fammi. Vola. Vola.
vola, tra le nuvole, su, vola, devi volare, volare! Un sogno dove vola su Roma fino all'altezza di Cinecittà. Superato se stessa, Queen of Sheba, la grande premiere. Fontane romane e umiliazione. Lady Hamilton. Per andarci si prendeva il tramvetto da Piazza dei Cinquecento. Il capolinea era davanti alla casa del passeggero. Fellini va a scovare il deposito dei tramvetti superstiti. Cristian! Ecco, accendi un altro boccone, così, ferma adesso, ferma! Mi compiaccio di questa linea. Eh sì, l'abbiamo costruita a passo di corsa. Il tramvetto per Cinecittà passava proprio per l'Appia Nuova, prima di deviare per la Tuscolana. Voleva volare l'uccellino del lago mare, era lì che voleva volare l'uccellino del lago. Ma cos'hanno gli automobilisti che vengono sempre da me? Io con il mio fascino l'ipnotizzo, sa? E presa ci sarai più. Non va. Presa. Devi essere greve, capito? Greve, così non va. Brisa, questi automobilisti gli devi fare un culo così, hai capito? Non 8 euro, è troppo poco. Non va. Io sono una signora e io fare la benzinaia non ci sono capaci. Amelia, ma voi ce lo sapevate? Dice che i provini non li pagano. Non li paghino? No, i provini ma era no. Sempre sul davanti. Ma io marzai 5 da mattina per venire a cambiare. Se vanno dei... Pronto Danilo, pronto, sono Maurizio, sto arrivando con 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sono 8, le mando da te in sartoria, passo. Ragazze là! Bang, bang, I shot you down, bang, bang. You hit the ground, bang, bang. That awful sound. Bang, bang, I used to shoot you down.
bells rang. No signora, qui c'è un fatto però. Io il nudo non lo faccio. Lo dico con tutto il rispetto per il signor Pellini, ma io il nudo non lo faccio. Ma il fatto è che non vedo... Non perché non lo potrei fare, perché ancora... Non serve. Il personaggio sarà bellissimo, ma non c'è bisogno di sbagliare. Guarda, stai che era me. Danilo, dove sta Danilo? Prova qui. Fallo mettere qua sopra, sopra questo tavolino, al grammofono. Qui davanti. Lì, dove ti dici il dottore? Danilo, puoi scendere un momento? Danilo. Tutto questo è stato l'ossatura, l'asse portante del cinema di Fellini, soprattutto nella seconda parte della sua carriera, dal 1963 con il film 8 e mezzo. Da allora Fellini ha fatto emergere sempre più elementi fantastici nella sua sintassi visiva. Aveva detto che questa brunetta ne faceva il provino anche a me. Beppe non è un personaggio che mi assomiglia. Delusa, Nadia. Stupida, fidammi di voi. No, ma io ti do ragione. Però se posso darti un consiglio, abbi pazienza, aspetta. Ma vattene, va. Momento. Siete proprio dei gran buffoni. Ma che ho parlato a fa? Fellini, con chi vuol cominciare? Non so, con quella signora che stamattina si era messa a piangere. Come si Ambra. Chiara, Ambra. Ambra. Ecco, Ambra. Con te. Siediti sul divanetto. Buongiorno signora, lei conosce il personaggio, vero? Beh, quello che mi ha detto lei. Cantante, voluminosa, diforme, prepotente, caldo, infantile, no? Golosa e che tende a far la vittima, si lamenta sempre. Che caldo. E tu, Michel, spingi la carrozzella, tiri fuori la mano lei signora. Ecco, faccia un saluto, rimanete fermi ai fianchi della porta, così. Uscite. Nell'intervista invece prevale l'amarezza, il vuoto, la desolazione di strade fangose, di fondali usurati, di sagome a sostituire le persone. Non è che Fellini dimostra stanchezza, anzi, la verve è particolarmente scoppiettante. È che il cinema era già allora in fase di debacle. Ma non mi avevate detto che io nel finale mi si vedeva in un cimiterino in mezzo alle lapidi dei grandi attori morti? E io, come vestale, proiettavo tutte le notti vecchi film delle grandi attrici del passato. Ma non si fa più? Non si fa più, Nadia. Ma era carino, però. Era carina, ma era venuta da grattarsi. E che lì le lapidi, era quello il cimitero. Ci avevamo ripensato. Qua c'è uno che ha il tuo ritratto. Ne credo magari te. Su Fellini è sorta una mitologia da lui stesso alimentata, da quando nel 1962 Angelo Solmi pubblicò la sua biografia per Rizzoli. Una mitologia cresciuta mediaticamente al suo terzo film nel 1953, quando ha iniziato a ricevere riconoscimenti e premi in tutto il mondo. Su cosa si basa tale mitologia? Su niente di eclatante, poiché la vita di Fellini è stata quella del professionista medio. Il suo profilo è stato quello del giornalista intrattenitore di un settimanale umoristico.
Lui stesso raccontava che aspettava l'andare a coricarsi per gustarsi il suo sogno cinema. Il libro dei sogni, da lui tenuto per anni, fa capire fino a che punto le due cose per lui coincidevano. Go up to them, we can even hear them speaking in Latin. Boniviri, senatus mala bestia, in medio stat virtus, tertium non datur gaudeamus igitur. Soldier hungry for his prey. A normal noonday hallucination. Si accendono e tu cambi faccia ogni sera, ma sei sempre tu. Sei quell'uomo che viene a cercare l'oblio, la poesia che ti vendo, di cui sono il Dio. Dietro questa maschera c'è un uomo e tu lo sai, l'uomo d'una strada che è la stessa che tu fai. E mi trucco perché la vita mia non mi riconosca e vada via. Ma del cuore d'ogni giorno è un'esperienza in più. La mia vita è nella stessa direzione tu. E mi vesto da re perché tu sia. Si è re di una notte di magia. Con un gesto trasformo la nuda realtà. Poche stelle di carta, il tuo cielo ecco qua. Ed inventa te stesso la musica mia. E dimentichi il mondo con la sua follia. Tutto quello che c'è fuori rimane dov'è. Tu sorridi, tu piangi, tu canti con me. Forse torni bambina e una lacrima va sopra questo costume che a pelle mi sta. Dietro questa maschera c'è un uomo e tu lo sai. Le gioie, le amarezze ed i problemi suoi. E mi trucco perché la vita mia